accogliamo qui con assai piacere Tito Limongi, maestro di scuola bislingua e a tempo specialista di una didattizzazione della cultura attraverso in particolare Utiami Rispondi, ma chi di noi ha aperto a sua area di riflessione didattica e di intervenzione e di investigazione in scuola a, potremmo dire, a poesia in generale, all'uso di una didattica di poesia. Ecco, con noi di noi di sicuro Giacomo Chiera, a capo di Stand qui e proprio su pare che lei ha giusto appunto qualcosa che non è mica dell'ordine dell'evidenza, ben a dire a didattizzazione di una letteratura e in particolare nei scuole primari, la custiamo oggi con Giacomo che ringraziamo per l'organizzazione di sta stonda. Ecco, Grazie. Allora, io chi posso dire dopo questa presentazione, che è completa, posso dire semplicemente che forse quando si pensa all'insegnamento si gaccia, diciamo, a parte di creazione che ci può essere in certe discipline quando sono insegnate. Come admettiamo ciò che diventa a letteratura, che diventa diciamo, un articolo didattico, invece che è a letteratura sia da un punto di vista della creazione, sia da un punto di vista della consumazione, voglio dire, la lettura, è un atto di creazione e in tutti i casi di dialogo tra quello che piglia e quello che dà. E tutto ognuno sa quello che scrive, quello che canta, quello che fa, c'è letteratura che la sia scritta o orale, sa che lui è sempre qualcosa che non è mica compio. Quando l'ha finito il suo lavoro c'è qualcosa che non è mica compio. Ci vuole che lui ci sia un sguardo, ci vuole che lui ci sia un aratto, perché lui ci fosse veramente che la fosse compia l'opera. D'accordo? E per questo che il senso spesso, il senso non è mica compio quando si compie l'opera. E il senso è quando, giusto appunto, la persona che riceve la letteratura reagisce e ne fa uso. Allora, Tito Limongi casca benissimo perché sti pochi giorni, penso la settimana scorsa, ha fatto uno stagio in Bastia, a domanda della municipalità, e mi si pare che lo si passò abbastanza bene, per un dire che è stato un successo da manto e che ci sono pochi insegnamenti tirati da questa esperienza che poi chiarisce il nostro, diceremo la nostra tematica d'oggi. Dunque, gli diamo la parola e subito ringraziamo di aver accettato di darci sul momento d'oggi. Grazie. So io prima che vi ringrazio di pensare a me e ringrazio la gente che segui. Dunque, io mi ho visto tanta poesia, al di là di... mi ha giusto un pezzuccio la letteratura, se la poesia corsa sarà letteratura, ma poi discutiamo di questa mentre stonde. Dunque io con voi se volete senza rastinare troppo pure avere un punto in una piazza di poesia come lei oggi in scuola in furia di maniera a capisce appena di più ciò che Luigi ha Jacomo a sapere che per disgrazia quando Luigi stupezzo su insegnamento stu pedroncolo che è la poesia o muscanta aperta e creativa e tanto o zidelo per un di a persona che riceve questo insegnamento qui li buoni idee rete e tanto non riesce mica a sviluppare e a acciappare un soggetto come lo deveria e se giappo.
Dunque, in scuola, oggi sapete chi l'insegnamento di educazione nazionale, a poesia, a piazza e gli legittima per inteso, c'è sto coso che avanza tra due uomini che so a letteratura e un uomo artistico, perché c'è sempre sta lea di nuco a musica, perché un musacchi quando lui c'è una poesia subito c'è una musicalità di parole, musicalità di suoni e c'è di noi, se no vediamo appena i nostri quaderni di poesia e di lebica, questo piccolo disegno che ha da illustrare la poesia etta. Dunque oggi l'educazione nazionale mette un punto d'onno in questa parte poetica e offre la possibilità ai professori di beneficiare di aiuti, di appoggi come lo SSE, che è l'insieme di cooperative scolari, che propongono assai attività, ateli, attelucci, libretti, nonta lo sviluppo di creazione poetica o di l'allargare i radio di usacco di poesie, di poemi, perché lo scopo maggiore di a scuola in Udi è di fare una cultura di va cultura, mica di va una cultura, di va cultura, volì di ingerire qualcosa insieme, di buone ranelle che più tardi saranno i nostri arbori, l'arbori di tutti, cominciando per classe. Di suo punto di vista, tu ti sia un momento dato occupato di dare un sbocco, diciamo, concreto a se produzioni. Se proprio Hai pubblicato libretti su hai punto di avuto vista. bisogno, a un momento dato, pur so rispetto e saperà, tutto il mondo saperà, tutto il mondo deve sapere il rispetto e l'influenza che l'ha avuto intera nella lo sviluppo di una persona, da cosa è stato eleo sino a diventare maestro. Dunque ha guidato, la via sempre, mica sotto la scia, ma quasi quasi. E a un momento dato mi sono detto, e ne aveva ragionato con lui, e poesie che lui c'era a materia, tutte queste poesie zidelline, non bastavano mica oggi, aveva bisogno di fare. E i miei colleghi no, perché qui c'è un'evoluzione, c'è sempre un'evoluzione, ciò che interessava i zideli all'epoca, forse chi un nemico di stesso interesse. E di noi che la lingua è sempre in evoluzione e c'è un bisogno, dunque c'era un bisogno di creare, di inventare, dunque mi tocco a pone a bene non fogli e sono nati così poesie originali, voglio dire, nel senso che ci ha aiutato un'altra forma, ci ha aiutato un'altra maniera di esprimermi e comando in di zideli. I zideli avevano bisogno di qualcos'altro, non so, mi viene così, un giorno una zidella mi ha detto, maestro, non esiste mica una poesia in dizionario. Non dizionario, l'oggetto dizionario, beh, facciamo una poesia in dizionario e così piano piano è nato sto libretto. Finalmente da domande mie, da domande di colleghi, da domande di un terreno, che avevano bisogno di qualcosa. Ma penso che questo bisogno qui, venuto dai muscolari che aveva all'epoca, di chi l'aveva messo sotto gli occhi e sotto le mani e in bocca a egli un'epoca di poesie. E la difficoltà della poesia è che, giusto appunto, di mica un libro, se avete un libro di poesia, non è mica andare per questo libro se l'è a mezzo all'altro. Andare a pigliare una viola mossa, andare a pigliare un altro libro, un conto, un racconto, ma quello della poesia, spesso ci leghi un maestro la reghi. O allora, se la persona ha fortuna di essere in una famiglia di poeti, o che l'ha inteso un'epoca di poesie, come noi siamo noi altri corsi, mentre vedi come li sono stati i nostri antenati. Tanto sì, c'è su piccolo sa piccola volontà di andare per questa poesia. Dunque tocca a noi di già portargli a regalo una massa di poesie e di occupare tutto questo spazio qui. Mica di impone di mettere qui qualche poesia e di figliate come le so, scegliete. Perché la poesia, l'ha detta Nanzo, e l'ha detta Giacomo Nanzo Inu,
c'è un senso, ma non è mica priorità un senso. Pigliate, quando leggete una poesia per la prima volta, non giappate mica subito un senso. Pigliate Victor Hugo, Demain de l'aube, questo senso l'avete alla fine, e anche, avete insegnamenti che accompagnano su scritto. Comunque finalmente la bellezza della poesia, vabbè, c'è un senso, ma c'è di noi tutte queste fiore che noi scontriamo spaziando tra i villaggi. E oggi dello che scopre una poesia, e lo si visse tanta l'immagine. E ad avviare. Dunque, sto viaggio che lo verrà a mosoio, perché ognuno va come lo pensa, perché c'è l'immaginazione, la sensibilizzazione e l'emozione personale che giocano, che entrano in ballo. Sto viaggio qui, penso, per conto mio, che è importantissimo di legarlo aperto il più possibile in scuola e in altro, di non mica vissa erede, non mica impone un modello. Le guide che dicevano spesso si impara, la poesia è posta qui e ognuno recita una poesia. Meglio che di recitare di una poesia. Perché di una poesia impone un meccanismo di pronuncia specifico dentro un soggetto di bigliati vassi la soia la poesia. Si parlava tanto di quando appena è posta accanto a un voglio, lo scritto non è mai gonfio finalmente. Manca qualcosa, manca l'eco. In una poesia c'è l'eco, quello che legge c'è l'eco personale. Ognuno si ritrova a mosoio, come in una canzone d'altronde. E dunque, tutto sto panello qui per i zitelli, si fa in un piccolo giardino e cogliano i fiori che li vogliono elli, senza scantare che bene subito dopo un lato creativo, produttivo. Quello è più difficile, che spesso regala per ora ai professori, perché i professori l'hanno ricevuta così, per disgrazia. Dunque c'è sempre questa paura di andare e di portarsi i zitelli in chiasi di creazione. Pertanto, come dice Ananzo, i zitelli sono urgenti. Voglio dire che i zitelli hanno scritto qualcosa, non hanno mica vocabolario, ma un po' lì, giusto appunto, hanno cercato l'immagine che da parlare di sto coso e non hanno mica un nome, sarà un cu di più bello. Questa libertà che è qui, di ciò che mi ha portato in noi, per dire ciò che spiegherà dopo, una specie di metodo di lamparera di Udiame Rispondi. Allora, Udiame Rispondi, penso che tutto il mondo sa ciò che è, più o meno. Dunque, spesa illustra poetica, quificata, misurata, una metrica specifica, che è quella Yabadiela, che è la struttura più tradizionale che ci sia. E giusto appunto, io mi rispondi, non c'era mica in scuola, era nasto fuori, e faccio tornare una linea con la poesia ha difficoltà di noi di dedicarla di questa scuola. Un libro di poesia ferma in scuola un po' più. Mentre che io mi rispondi una parte di poesia che campa in di campi. Di qualcosa che piglia la sua forza in un mondo attuale, di ciò che muove, in un tempo, in un spazio, in ciò che si passa, ciò che si è passato, ciò che si è passato. Non c'è mica blocchi, non c'è mica per dire, io mi rispondi da qui a qui, no, è un spazio che è giusto appunto aperto, un campo aperto, e tanto i zideli, come la mai provata, quando la portano a studiare su io mi rispondi, si sono ritrovati, perché chi avevano posto il confine e avevano messo il pece e si sono trovati. Dunque un metodo, se volete, mica troppo complicato, se mi posso esprimere così, perché l'ho provata con zitelli che avevano 7 anni, da 7 anni a 11 anni, e la settimana scorsa, a sorpresa, sabato e domenica, mi tocco a fare un stadio in Bastia, dove partecipanti avevano tra 40 e 70 anni. E tanto ho detto qui,
sono dei libri, io sono sempre stato abituato a insegnare come mica i creature, ma lì ho detto mi scuso all'avanzo, magari, voglio offrire qualcosa abbastanza scolare. E finalmente hanno accettato questo progetto perché accettare dentro della poesia è complicato, accettare dentro la persona di Ubueda, che Ubueda si spoglia, si dice che lui si spoglia, è assai complicato. Entrate che lì sono su Sorco, ha visto che qualcosa sarà passato, qualcosa sarà decidato, sapevano a poco prima ciò che loro mi rispondere, avevano inteso, avevano un ricordo, avevano avevano inteso un verso, ma mica un verso corrente, no, non l'avevano mica in bocca, ma l'avevano inteso. E quando noi siamo passati a un livello di produzione, dopo una teoria mica tremenda, ma abbastanza lunga, ho visto un sguardo di queste persone qui, lo sguardo di un idea che scopre qualcosa. Non aveva più persone maggiori in faccia, ma aveva zitelli che hanno riuscito a produrre qualcosa che ne mi restituisce in giugno e giugno, abbastanza carapato, con senso, e giusto appunto con sto coso che gira di creazione permanente, di volontà di andare al di là, di sulca il campo lessicale di ciò che abbiamo visto, di andare ad ascoltare un'altra canzone, di andare a figliare una pezza di teatro, perché chi mi risponde per me, di a un centro, quantunque a un giridondo di tutti questi uomini qui, perché è un più aperto, fuori di abolivonia, dice radio, permette di andare sia per il teatro, sia per la poesia, la creazione poetica normale, non c'è mica norma, c'è qui la poesia non c'è mica norma finalmente, c'è un velo ma non c'è mica norma, e un canto personale. Dunque, su questo metodo che ho messo in piazza, qui è bello zeppo, mica che ha fatto un travaglione, di chi sono i zideli. Tutto ciò che vedete in faccia qui, sono esciuti da un capo di zideli. Strade che li sono stati, vabbè, come ho vissuto, con un mogoso, cioè la sapere che una di un'onda di letterario io. Nonda. Sono studiato alla facoltà di Corti, ma ho fatto studi di matematiche, non aveva nulla, nessun interesse. E come lei, per la poesia. La donna è un pensiero mica così. E tanto dei sorchi di poesia mi sono avvicinato alla creazione impennata, di creazione di canzoni no? E di teatro, perché ho partecipato a parecchie opere, e voglio dire che un metodo passa per lo scritto, perché si può porre la questione giustamente di avviare la lingua, ma questa si pone in un quando lo si studia di una poesia spesso, ma io, come la spiegare che usi dirlo, come la fa? Beh, io a tempo. L'imparare di mi rispondo con questa proposta qui, faccio che a momento vado usi dirlo se l'ha capito a metrica, se non riesce mica a avere ciò che lo ha bisogno, ad trovare sia un'altra strada, se l'è bloccato, un maestro ad avviarla ad aiutare, nel senso che admettiamo che noi abbiamo bisogno di una rima in adi, non mi viene che è adi, adi, come dice, dove la casca adi, io plurale, vabbè, un plurale, maschile, femminile, maschile, d'accordo, si classifica, si piglia, e usidello piano piano, in due capo, si fa un piccolo armadio con i suoi scagnetti, i suoi cosi, e piano piano va verso una strutturazione di una lingua e la imparerà a tempo, Posso dire così,
c'è quantunque, in ciò che tu dici, c'è quantunque per noi è un piccolo mistero, fine per me, in tutti i casi. Non so se l'espertudo. E chi vogliamo rispondi in l'immaginazione abituale, vogliamo rispondi di qualcosa che domanda una radighera popolare, non solo popolare, ma anche campagnola, diremmo solida. E così ci parli di un trasferimento di questa maniera di va, di sente, in te qualcosa che ha poca chi vede con diciamo, le condizioni abituali, vogliamo rispondere, ma dire una scuola, una sala di scuola con un maestro, uno che comanda e poi dopo une poche persone che a fondo sono abbastanza passive. Sono un pubblico, come si può fare una relazione con gli rispondi? Perché io mi sono persuaso che gli rispondi ha bisogno di avere non solo le persone che facciano, che dicono, che scombattono, ma anche il pubblico. E il pubblico non è mica spesso solo spettatori, sono anche gente che quasi solo la presenza e la capicitura che ne hanno anche di tecnica, sono capaci di avere la sua influenza all'estero e la capacità di improvvisare di quelli che scombattono in dobbiamo rispondere. C'è di assai affascinante per una persona come me ciò che tu dici, perché ho l'impressione di una fragilità che non ho mai scontro io. Io ho conto qui parecchie volte che un giorno ho fatto un viaggio con pochi poeti che mi rispondi e che in Italia e che mi sono fatto assassinare perché mi hanno sfidato durante 2 giorni o 3 e che sono stato incapace a rispondere nulla. E ho ritenuto, certe volte mi sveglio anche a notte a qua. L'ha fatto una nuova? Allora. Io dicevo che Fusine ha fatto una novella che è bellissima, mi pare che è una di sue ultime pubblicazioni quando conta un ricordo amaro, quando è due volte da Parigi e che ha accolto in suo paese, Valle Daligiani, e che in un albergo una sera, in un ristorante, si fa pigliare giusto appunto poeta, ha già riconosciuto perché in Parigi ha già prodotto per Chiosi, per Unipori, anche per cantare un popolo corso. E di volta in Corsica così si faccia pigliare in mano, giusto appunto da gente che improvvisava e non è mica stato capace e si è inteso mica ingiuliato, ma quantunque minorato in delle sorti, ma io che un giorno li riconosceva di già a queste piega qui e ne ha fatto un scritto letterario proprio piacevole. E voglio, prima che tu rispondi, di qualcosa nanta o fatto di stunarsi Jacomo è vero che abbiamo campato quantunque in su tipo d'arte così in una spartera tra un mondo tradizionale e a scuola istituzionalizzata. Me ne dico che infatti a scuola, anche a scuola primaria, non era mica un luogo di trasmissione di roba culturale tradizionale, non era mica un luogo di tradizione, ma un luogo di sapienza, di conoscenza altra e tutto ciò che faceva l'arte, io ti mi rispondi di l'impoesiata, di l'improvvisata, di abbadiela o di un canto in qualsiasi momento di vita, canti di lavoro e tutto, dunque, tutto che faceva parte della società tradizionale che non si mischiava mica con la società istituzionale, dove ci campava a didattica di discipline. Bon, a poesia, ma una poesia piuttosto sapiente e piuttosto in francese, d'altronde,
aveva a Sopiazzi per voltare a Fusina, ne uno di specialisti, posto Fusina, fatta a sua tesi, tanta didattica di poesia, ma qualcosa di più generale. Questa è durata, si può dire, fino al XX secolo, fino al XX secolo. Il XX secolo pone quantunque un'equazione o una problematica maggiore a società tradizionali. Si può dire che è più o meno lecca, mica lecca da un punto di vista di contenuti, ma lecca da un punto di vista di potenziale di luoghi e di possibilità di trasmissione. E si sa di no che la trasmissione di a lingua, per esempio, in dei parenti oggi è di 2-3%. Dunque, il fatto maggiore di XX secolo è quantunque l'impossissata, ma qui non è mica da me la dico, quando io entriamo a Morocco, posto che non è mica morto, è sempre i nostri andatori pedagogici e didattici, e a tempo è una pensata. Quando io entriamo a Morocco, per esempio, negli anni 70, alza a Villa Strocca a un livello di arnese o attrezzo pedagogico, tanto principiamo una rimarcia che a poco si descrive in una nuova andatura pedagogica che entra in scuola, viene a dire, ciò che noi chiamiamo un termine appena pomposo, una trasposizione didattica. Allora, la trasposizione didattica è un fatto di più un sapere piuttosto sapienti e di metterlo in situazioni tecniche che lo si possa trasmettere a un pubblico meno informato, minori, come i citi di scuola primaria, o più avanzati, come i citi di collegio, oppure di liceo, oppure studianti. Viene a dire che la divisione euclidiana è stata inventata da concetto dall'antichità, ma dopo abbiamo inventato noi didatticiani, i didatticiani tarcani, a maniera di farla passare a scuola, non è mica a te che di imparare qui. Allora, tutto ciò che tu fai con i mi rispondi, è appena, invece di trasporre un sapere sapienti, ti impossessi di un sapere tradizionale e gli metti una dimensione, esposizione didattica, posto che oggi non possiamo più contare nella società tradizionale per poter far passare un po' di sapere. Dunque ci sono sempre luoghi a pagare la forza che al contrario si impara sempre. Ma o mi rispondi oggi ci sono due arnesi maggiori che sboccano, penso a Gian Federico Terrazzoni, che ha imparato in linea, non internet, e penso a te che metti a un punto una tracciera didattica in scuola per poter, giusto appunto, e hai giusto appunto creato un metodo che era implicito e empirico nella società tradizionale e tu ne facci una trasposizione didattica, vale per Villa Strocca, vale per che è diventato scioglilingua, vale per una poesia tradizionale, una maniera di portare. E si saperi tradizionali qui, finalmente, si tramutano in un luogo istituzionalizzato e così che si tramandano in noi una cultura e un patrimonio immateriale, senza che finalmente abbiamo o avessimo ottenuto un'autorizzazione, una permissione di co-ufficialità, ma siamo proprio in delle innovazioni qui e proprio è qualcosa che è una maniera di reagire, una forma di resilienza di corsi, di petto al suo patrimonio culturale immateriale. Ecco, voilà, volevo va come dire, su accenno appena tecnico, mi ne scuso, ma bon, che mi pare interessante di petto a Tony Martia. Ma ti lascio riumba o risponda a ciò che tu sei sgualtro in questo esercizio così, più che Giacomo e Deo. Dunque, non è necessario di precisare appena il funzionamento, ciò che lui ci ha detto. Perché questo metodo l'ha giubilato qui, mica chi l'ha riflettuto, ma
abbiamo imparato così. E a tempo con Gianfederico abbiamo imparato insieme e penso che per questo che sono stato io il primo cobaia, Passion Zero. Fa Giulione, riconosco, fa Giulione, ma ciò che un scambia per rapport a ciò che ho inteso, un maestro prima mostra come lui è, mostra il funzionamento, fa ascoltare tutto che, ma sono i idee che muovono, sono quelli che sono in azione, sono quelli che sono al centro. Dunque un comanda più, un maestro suggerisce e sono i idee che tanto si spannano in sto coso qui. E si spannano a tal punto e ci trovano l'interesse qui abbiamo aperto qui ne eravamo giunti a un punto hanno fatto una poesia non Dora non Jolie Jumper un chiama rispondi Dora Jolie Jumper Zorro tutti i personaggi tutto era una scusa per fare una poesia per fare un chiama rispondi tutto Posso leggere quelle Ai. cose? Ma è bravo mio padrone, di Jolly Jumper. Ma è bravo mio padrone, so tranquillo in Simona. Te, per il tuo compagnone, piglia di questa banana e seguita udo stranone in quando faccia strana. Dora, io mi chiamo... Dora Gigia, io mi chiamo Dora. Passo in ogni riunione e con babuscio e con babuscio si sa che puremo vacanzone e andiamo in libertà perché uniamo padrone. Tremendo. e questa è una nanna e quando dicevo campo le sigale subito hanno detto a scimmia le remo una banana o viro qui a magagna o viagge e quindi è senza limita qui senza limita a fare sono sicuro se vi faccio passare i gozi una d'amica I di un CD che l'ha fatto Ma diciamo questo io per arrivare a ciò che diceva mi sarebbe fatto piacere di poter rispondere in quello bus che eravamo due, io e Tony Casalonga, che pigliavamo un cabo. Voilà, mi sarebbe piaciuto poter rispondere poco con una banana. Allora, dunque diceva che un maestro finalmente un comando amico, un nemico, un insegnamento frontale, si dice così, un nemico un capoiodo che non è ampia, gli usi di lui che è ampia di perello, a ben inteso ci sono i fondamentali, ci sono le lezioni o che se un buciano mica e non ho bisogno, ma presto faccio usi di lui, desse usi di lui. Hai inteso parlare di un pubblico, ben inteso un pubblico, dove dobbiamo rispondere come un triangolo. Se ne mai in due a improvvisare, se non siamo soli, persi in montagna, se non siamo e che lui dice una terza persona o parecchie persone, ad arrivare un po' a tante persone. E ma cercare di bigliarsi con noi. Lo scopo è qui, aiuta e questa qui, finalmente, ciò che è interessante in noi che spesso mentre gli mi rispondi allora, si comincia tu e poi si gira verso il pubblico e lui ha detto sul scambiamento qui apre migliaia e migliaia di possibilità in due cose di un scambiamento di persone tutto dopo si costruisce una logica d'accordo ma tutto un sacco di insegnamenti e di competenze si possono sviluppare e bene mica facile ma bene piano piano E giusto un altro accenno appena di scienze ed educazione, così non si sandatura qui, è che a un momento dato c'è stata una specie di giustra tra i pedagogisti e quelli che erano più dell'insegnamento tradizionale. Bon, io sono piuttosto pedagogia costruttivista, eccetera, ma c'è stato un progetto quantunque che è stato fatto all'insegnamento frontale, trasmissivo così, e ho fatto imparare una poesia o qualcosa di mente, apprendre par cœur, per dirla in francese. E che è stato denunciato come
una maniera di imparare che non era mica buona, da misura che si te imparare piuttosto come un papaialo, come qualche sia che ripetia qualcosa senza capire il senso, e siamo tutti quanto con una pedagogia di poesia spiegata, disciuplicata, più che in de ueccio esercizio che ho conosciuto io di la recitazione. E anche io l'ho conosciuto a Penuccia, ma mica a un punto tale di poter restituire passi sani di Corneille o di Victor Hugo, perché all'epoca si trattava piuttosto di poesia classica o di passi di teatro moderno, così di XVIII, di XVII. Ma quanto so i persone più attimpati in Corsica a poter recitare, tu hai parlato, il primo esempio che ti è giunto è Demain à l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, di Victor Hugo. Ma quanto sono stati così gente capaci di recitare, di menti, poesia sana sana così, in un piacendo una dicitura che era proprio tremenda. E io penso che quantunque l'esercizio di memorizzazione è qualcosa che va a toccare o ti mi rispondi, l'improvvisata, o di, come tu l'hai precisata, Nancy, di mente così, di poemi o di poesia restituiti, o teatro, che ci l'ha imparato, momenti sani così di recitazioni o di dicitura. È una maniera, è come un calcolo mentale che se oggi riabilitato appena in scuola, allora chi era appena svaculito da un insegnamento più moderno che è andato fino a 20 secolo XX. Ma oggi c'è una riabilitazione quantunque di tutto ciò che è esercizio di memorizzazione e che costruisce quantunque persona di modo altro, dandogli in da vita di noi un'altra sociabilità. Quindi che costruiamo di noi qualche sia che è capace a dare una citazione, secondo come dire, personalità e chi da più a meno, penso a Gioia Maria Righi, per giungere a fare come Gioia Maria Righi, contare un stalbadoio, rammentare un fatto o citare un autore corso in un testo così praticamente di modo spontaneo, so pochi, ma a tempo gli è di nuovo un'educazione e penso che sa maniera di educare qui l'abbiamo persa e che la riabilitazione dell'esercizio di memorizzazione e della tecnica di memorizzazione, perché qui in Deugea mi rispondi per esempio non c'è mica che qui c'è di nuovo a maniera di costruire la risposta che ce ne puoi parlare appena per esempio io ho sempre pensato, mi dicerai se mi sbaglio, che si partia quando si rispondia si partia dal principio, invece mi pare che no. Allora raccontaci appena. Allora, normalmente quando si costruisce una risposta, allora se volete, c'è sapere chi sono sestine, dunque sei pilari. Si sei pilari, se il coso è già per tutto, se allora ha fatto la chiama, diciamo che arremba non sta l'ultimo pilare. La chiama stuga, se lui dice quanto è bello sto sole, per compie. E aí, ma sto sole non è bello. O allora, è bello sto sole. Si dipende di ciò che lui. Una, le muinta. Quella che bene lui a seconda. Questa, già chiave. Perché questa qui, l'ultima parola, è quella che ci da impone a seguita. È quella che apre a seguita e tutto il pensamento di assovata. Giunto che così da sta parola qui, ci la sapere ciò che va da lì alla fine. Dunque si costruisce così. Uno, bene il chiaro. Due, importantissimo. Quando abbiamo compiuto lui, ci vuole 3 e 4. Mica 3 e 4, no. 6. E a mezzo è beh, c'è l'arte. Chi parla, c'è l'intrenamento. Perché non abbiamo mica parlato questa rompitura che lui c'era è tutto spertire tra un mondo tradizionale e istituzionale. Quando siamo giunti ci siamo avvicinati dai poeti più anziani che noi di cui mi rispondi, ci hanno accolto a braccia esperte, per inteso, ma
quando io ho cominciato a dire che io mi rispondo si vuoi imparare, hanno vigliato certo che poi dice noi no, di un dono, ma se tu vai, che tu l'hai in teu sangue. Vabbè, boh, la verità, io non so io che la settimana scorsa facevo i G in corti. E dopo mi sono messo a chiamare rispondi, gli chi la vende sangue. Perché si passò così, mica una settimana vicino, ma quasi, ma in tutti i casi, sa maniera funziona così, dunque se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1 di Rialo, 2 Babre per la posizione di rime, avete già ciò che li chiamano una martellata, gli italiani chiamano così, noi se volete, so dargli così, gli 4 e 2, e lui la conclusione, gli anche a magagna, gli anche a magagna. I toscani hanno di più tempo, e sono più lunghi, l'ottava rima sono più lunghi, ma noi è abbastanza corto. Dunque, di Rialo, importantissimo, apre qui, e qui si dice, allora come si dice? A posizione di rime, chiamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, a rimanesca dice mettimi una rima, 2, 4 e 6. Dopo si può discorrere rime furte, rime somiglianti. Dopo tutto questo è un gioco con l'oralità. Sono cascato che con una persona gli mostrava, perché a struttura, hai capito di quella bagiella, di quella di una strovata di Paese Lorezza, una strovata di una montagna, sestino tonarie, andate di burro, di quella che quando un incendi da ostie, ta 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 di questa qui. Ne ho bisogno, Elli perché Elli, dico Elli, non sta mica di queste missioni qui. Elli sì che l'hanno devo sangue, Elli sì che l'hanno teso ai vecchi, che l'hanno teso dai vecchi. E hanno a America senza sapere, perché si dicono che è un dono? Non con i miei condoni, perché l'hanno della recchia. E io mi sono arrembato a questa maniera di concepire questa forma qui. Ho detto, apertesi da un momento e abbiamo questi spazi che sono come futugli, aspettano una sillaba. E beh, a noi di yoga è di buono ciò che lui vuole. Dunque, dicia, giorni passati qui, a Ustagio, mi era appoggiato in una trovata per mostrare la forma di rime come si chiama già? I paesi Lorezza. I paesi Lorezza, mi era arrembato in tacche per parlare di questa forma a rima che noi chiamiamo agiata. Dunque è così, mi faccio 2, 4. È così. Dunque ho pigliato a cosa di punta a tiro a gelo, ben esposti in pieno sole, granadiole, uso castello, cemonagie e piezzole, vale roba di parate, piatti in una sopporcata. Vabbè. E una persona mi dice, ma piezzole e sole non rimano mica. Ma alla reggia. E Carlino succede di no. Capace, Che un no, manca appena, no. Perché c'è un sistema, c'è l'uralità che al momento impone e dopo c'è adeadralità, scusatemi, a oggi chi fa e chi passa. Non è mica un studio troppo, né un metodo, né una maniera di funzionare, di trasmettere, impone troppo esigenza a livello di rima, perto da una spiegazione larga di posizione di rime, poi deve ciò che la vi pare, figliate c'è a rimanesca, così è più facile, c'è a rima oppia, l'altra rima. A rima oppia si può discorrere, è vero che a rima oppia, dunque gli A, B, quando Musaki ogni bueta si trascina in ogni stacca un saccuccio di rime, e mo rime in one, gli aveva una poesia in one lì, campione, pantalone, Ina, e si passa così, io la chiamata da risato che fendo un tavolone di rime con i sideli, ogni giorno si affacava un sidelo, maestro aiuto una rima con Ina, chi è? A mia cugina, d'accordo, lì. Tutto che per di non so più, come scimità. Dunque,
e un dizionario di rime che è un arnese che aiuta di sicuro la creazione di una stuvada e beh, non so più di basso viro, vabbè? Chi sta appunto. Io ti volevo domandare qualcosa, Inu, perché degli anni che parlavo prima, che frequentavo, già mi rispondi che dopo mi sono allontanato, spaventato, aveva nanta pigna, facevamo 26 di dicembre, c'era sempre quella cosa, io assistia proprio e a poco mi sono interrogato nanta il pubblico, perché il pubblico che era così, che ne faceva parte io con gli altri, il pubblico finalmente si poteva dire che era un pubblico con contava mica, nel senso che malgrado che erano gente a bezze a bene, non intervenivano mai. C'era ciò che si passava a più tra i due che si affrontavano, forse a un momento dato si facevano unione contro quello che era contrario da bezza accanto e che era capace a rispondere forse a 2 ore in mano o a 3 ore dopo aver pigliato balade durante ore e ore. Allora, come io mi sono interrogato nella struttura, io sto appunto, Dio già mi rispondi, e là ho avvicinato, mi pare anche di aver fatto 2 righe nella questa che devono essere in qualche atto di San Agostino, ho paragonato, già mi rispondi e a conversazione quotidiana, dicendomi che i due che parlavano sono due, per parlare appena con me i linguisti di l'enunciazione, sono due persone, e poi dopo c'è l'altro che è non persona. Ciò che il francese dice, je tu, la persona, e il, la non persona. Allora, mi sono interrogato e mi sono detto qual è il pubblico. Qual è il pubblico? Di tu o di il? Di la persona o a non persona? E sono giunta all'idea che il pubblico era una non persona ma appena speciale, nel senso che ci poteva essere a un momento dato, ci poteva spiegare una persona. Quello che bene, a questo punto, e può rendere i due che si affrontano, tra io e tu. Quando dico a mostrovada, dico a quel che sia, e dico in forma tale, e ce l'hai spiegata prima, che quello che si sente e risponde può pigliare la parola a fine. Dunque, è appena quello, come una chiacchierata, l'ho pensato, già mi risponde, come un linguaggio, diciamo, ordinario, comune. C'è la possibilità e se tu mi rispondi mica, io dico ti dico a te perché tu, sei tu, perché hai da poter essere io, a un momento dato se tu rispondi. Così no puoi essere sempre tu e io continuare. Come si passa? Sino a porta io, manco sino a che lo inizio usato. Allora, è vero che può essere una risposta. Ciò che c'è di più di chi c'è su canto. Dunque è una risposta appena più affermata. Palisata in un, se lo dice pubblico, ben inteso, cioè sapere che a me mi piace di dentro un personaggio quando faccio chiamare e rispondere non so mica lo stesso. Mi posso mettere contro la lingua grossa, mi posso mettere che quando dico che è un imbureggio teatrale tutto che è qui e ciò che è bello non dobbiamo rispondere, a un momento dato c'è questo contrasto qui, dici Ianco gli risponde nero, mi piace Ianco ma gli risponde nero, apposta, o pubblico fa parte dei nostri oggettivi e qui parlo di lassù che vogliamo rispondere. C'è un bisogno di formazione di un pubblico, a che livello?
a un livello che c'è stata una rompitura donna qui, se volete, vogliamo rispondere abbassato di arte, di buedi come, di buedoni come Vampagiolo e Minello, a canti di Riagoni, a comptoir, ai fiere. Ci toccava a rimettere, vogliamo rispondere alla sua piazza, mica nobile, non mi piace mica parola, ma a mezzo l'espressione artistiche, in tutti i casi è per questo che oggi abbiamo piccole rappresentazioni in tanta scena. Allora ci dicono fate i teatrini, ma c'è bisogno di spiegare certi affari. Dopo quello che sa fare, che chi ascolta, ha parecchie possibilità. Gli piace il canto, la melodia, il verso. E vale oggi si campa. Riesce a chiappare ciò che gli dicono i poeti. Che non mi caetto inutile, che ciò che è importantissimo non dobbiamo rispondere, ciò che hai io, ciò che mi spieghi è che tu possa capire. E che il pubblico si capisce. So, ha la volontà di pigliarmi con me. Che quelli che va al di là di una sempre discorsata. Dopo, ben inteso, si parla di evure poetiche, di evure che nascono così, e tanto nasce la poesia, e potremmo parlare di l'improvvisatore e il poeta, quelli che improvvisava e quelli che faceva poesia. E di noi, dunque, quello è importantissimo sul messaggio qui. Dunque, il pubblico si può campare qua oggi, ho detto, verso, con il senso, riesce a chiappare il senso e ha capito che ci si passava qualcosa e sarebbe sto filo qui e seguito il soggetto. C'è quello che ha capito tutto, sa come funziona, già mi risponde, si ridende di rispondere, si fa si rispondere di Berello. Quanto ne conosco che dicono, che sono amici di poeti che dicono, volevi così, ma a dire a te, no, le dicono mica ad altri, amici a me perché so che li aprono la porta, non gli mica i chiambare in onda. E dicono, li voglio così, puoi andare, boh, ci sono alla fare belli e tutto che. E infine c'è quello che non capisce nel corso, gli piace il canto, ma attraverso i gesti, i colpi o i sguardi, ha capito che ci si passava qualcosa e gli chiappa un dio. Dunque c'è tutto su mischio qui, e qui quando comincio una telo, comincio con che. Dunque, un certo c'è scritto, già mi rispondi, chi io già mi rispondi. Allora, i primi dicono di un dialogo. Boh, vabbè, al di là, finalmente c'è un contrasto. I più forti sono Bastia, e tu mi rispondi i più forti sono Ajaccio. Boh, no, ma certo, ma no, ma ci sono le rime. Buon d'accordo, allora i più forti sono Bastia, questa è più che sicura, quando li vanno a giocare, l'altra anno è paura. Sentiamo qui. No, cioè appena i canto. E ci una chiama una risposta. Buon d'accordo. Allora gli rispondi in potagume. No, cioè la struttura. O tu sei filari. Buon, come posso cantare? Come mettere la musica? No, c'è un verso. Come un verso? Beh, un verso corrente. Allora tutto il mondo canta di stessa maniera. No. Ognuno biglia su verso qui, usi mangia. Ognuno dice ciò che vuole, quando vuole, parla di ciò che vuole, ciò che gli è passato, mica, e canta come vuole. Non c'è mica limite di tempo, più o meno, non c'è mica limite, c'è una limite di parole, di sillabe almeno. Ma in tutti i casi in de verso, qui noi siamo noi a fare mi rispondi, non abbiamo capendo lo stesso verso. Portanto a base di verso corrente. O quello che ci capisce nella musica, non è mica un caso, A sa chi non sta un terzo, più o meno si passa così, ma ognuno si piglia il suo verso. Sono sicuro se tu ti metti a cantare, avrai aiuto io, tu di noi. Dunque, che di noi spiego ai zitelli. Pensate, gli faccio una proposta ai zitelli. O a niente. Vi propongo un canto. Dite ciò che volete. Boh, più o meno strutturate. Cantate come la vi pare. Un soggetto, scegliete voi.
si sempre in tracce di creare, di inventare, ti genuisi, si avvicinano. E per la fare di un spettacolo, voglio dire che non c'è nulla di noi che di mettersi in scena, facendo chiami rispondi e che c'è un pubblico. Può darsi che se il spettacolo si faccia in questa scena qui e che il pubblico è qui, c'è una maniera differente in un mondo tradizionale. Ma io, per essere affaccato e essere stato orisani a sentire i giustri chiami rispondi, per esempio a Santa Liniolo, c'è un pubblico. C'è gente a posare in un caffè o in un luogo qualunque e c'è quantunque gente all'ingiro che stanno a sentire e che si accompagna. E dunque l'affare di un pubblico è una forma di spettacolarizzazione. Ciò che tu dici è che a un momento dato chi il più talentato ha forza di risa, o di sciacamanati, non la so, che tu provochi di uso pubblico ad avere un complice che li incoraggisce, forse ciò che si chiama in balò il 12° uomo con il pubblico, ma safari di pubblico finalmente c'è sempre stato, no? Penso, soprattutto mentre è fiere, ognuno aveva il suo campo, i suoi supporter, dice radio, e si cerca giusto, c'è sempre stato, ma a un momento dato a noi c'è perso chi ci baria, chi c'era una spesa mica un dispetto, ma qualcosa di appena dispezzante. In giro a studia mi rispondi, come gli raccontavano, qui ma poi non te parole io per ristorati, poeti che hanno giusto appunto hanno conosciuto a Pampagiole se viene un euro, ma oggi che oggi è complicato, quantunque. E ti voglio domandare, perché un chiami rispondi è una forma codificata e ben specificata di un'improvvisata, ma l'improvvisata in modo generale va al di là e si può di nuovo didatizzare con i citati l'improvvisata. Posso pensare a chi sia che ha, quando Pampagiolo forse dice una poesia, forse l'ha fatta di mente così, l'ha scritta nella sua mente o nella sua memoria prima, ma non la so, l'improvvisata va al di là di chi mi rispondi, è una maniera da imparare di noi di, di, di portare giochi di ruolo, di teatro. So mica se ti hai francato un passo qui in scuola, l'improvvisata più che in de chi mi rispondi. Mentre piccoli giochi di rima, se volete, non si giunge a trovare sana sana, sono piccoli improvvisanti un filare. Due parole, cioè le si accoppiano. Fatemi qualcosa con senso, piano piano si cresce, si prendi le date di idee, e ben inteso si può immaginare dopo parecchi cose di improvvisazione, chi so, arnesi, chi so baleule più che baleule, e pensavo a qualcosa ma non mi rimane più a questo livello qui di chi quando lo si scrive finalmente si improvvisa con una pena Ma c'è tutto il tempo, poi non c'è niente, non c'è mica pressione. ma dicono che a poesia un vale che quando l'altro la legge se mi faccio una poesia e mi tengo in casa si può forse mandare al pubblico ciò che se lui c'è una reazione, se lui c'è una questione generale di pedagogia e letteratura, se le ci sono esperienze pratiche o le idee che possono andare in suo senso o all'incontrario o in complemento, se ci sono i maestri. Potete bene Asine. Fatemi, vi dico perché gli per l'enregistramento. Allora, sono mamma Muracciole, sono professore a scuola come voi, in corti, e noi facciamo teatro. Voilà, parliamo di teatro,
Travailliamo in giro a teatro, facciamo un progetto teatrale in scuola, di per questo qui, ad un teso che parlava di letteratura oggi, e travailliamo assai nell'improvvisazione, mettiamo in ballo una pezza di teatro, travailliamo in giro una pezza di teatro, ma per di ogni all'improvvisazione c'è la preparare di idee. E ciò che noi abbiamo in scuola, abbiamo buone idee, una sfruttare nuove discipline, con parole scoperte, che hanno essere, c'è adesso una ripetizione di parole tra tutte le discipline, hanno essere messe in rete, e le parole hanno essere scontrate parecchie volte, non su di esse obrate. E al momento in la nada, le idee hanno essere capaci di bruciare, di improvvisare, non è mica facile, non è mica... non si può mica va subito a un mese di settembre, cioè le raspita appena il tempo, mette in ballo il progetto, a un momento dato sono capace di bruciare. Allora, a scegliere per esempio giochi, partiamo da una frase semplice, con su dietro un verbo, un complemento, e facciamo la frase. Obriamo chi fa già la frase, il secondo ribia la frase e la da allungare, da aggiustare un aggettivo, un complemento, un'altra proposizione e facciamo la frase. E tanto c'è un lavoro di memorizzazione, di un secondo di idee, dopo di un terzo, e dopo a tempo di brucione. E poi ciò che è quantunque magico, quest'anno abbiamo un idea che è giunto in una scuola di 30 scolari CM2, è polonese e fa già assai sbagli quando è lo balagorso, ma l'altro, posto che noi lavoriamo in giro a un progetto, lo giocano mica a risa, ribiano la sua frase e ne vanno a correzione. Tanto c'è un lavoro in lingua in giro a un progetto, un vero lavoro in lingua. E poi di noi, progetto, ci propone, perché, si dice che per idene una parola, per aubra una parola, per fissare un lessico, c'è la aubra la parola o manco usate orte. In parecchi contesti lessigali, mica prima scopriamo, dopo la ubriamo, ripetiamo e a cabo di 7 orte a parole fissate, dicono così neuroscienze. E tanto proviamo di un progetto teatrale per poi aubra la parola parecchie orte, in parecchie discipline, facciamo una bruminata lessigale e lo scopo è di ridere il più gran numero di parole a venire la nada. Voilà. Non sono mica di idee che, come tutti, imparano il corso, ma ci sono veramente progressi da settembre a giugno. Dopo abbiamo la nostra bella idea qui, con Nicola, voilà. E di ricompensa a bella idea, ma di un pretesto, se volete. Voilà. Benissimo, una bellissima testimonianza. Io in ciò che ho detto vedo assai somiglie strutturali tra ciò che si è detto di Odiame rispondi e ciò che ho detto ho detto, e si ritrova a questa teatralità che è necessaria e che non si può mica essere l'opera di uno solo. Ci vuole che questo così ci vuole che lo sia confrontato a un pubblico, che lo sia un pubblico attivo o un pubblico detto passivo, ma non è mica passivo, infatti. È una piccola meraviglia questa. Ho promesso. Vabbè, dunque, dice quello fra conservare. Perché penso che sono qui, strade vere di l'imparare di un corso rinnovato. Io vediamo bene tutta l'innovazione pedagogica che c'è qui, e questa maniera giusto appunto a tempo di scriverci in continuità con qualcosa che ha avuto un'efficacità tremenda, a trasmissioni orali e a tradizioni. E poi tutto ciò che rega oggi si è parlato di neuroscienza per
guardare a che livello una parola si podia ingradare finalmente in un cervello con una certa frequenza, tutti i starnesi qui affaccano al servizio di l'imparare, ma affaccano di noi al servizio di cultura e mettono in tramandera sa roba, sa poesia, più o piacere, siamo in da pedagogia di un piacere, di restituzioni, di spettacolarizzazioni, tutto ciò che a un momento dato è una meraviglia di scuola primaria, che è una scuola che un'amica, una spigolera o una visione di risultati, di inserzioni, di professionalizzazione. Tutto che, bon, ce n'è bisogno a un momento dato perché bon, c'è la campagna, c'è la mangia, ma a tempo questa scuola qui, per questo che io sono stato in uno spirito un vecchio maestro, c'è tutta questa cultura, giusto appunto, di gradisi che permette di campare in doppia in questa jubilazione di parole, di dirli in una maniera bella, in rima, tutto questo ritmo qui. C'è un godimento qui che è tremendo e sarebbe un peccato che i zideli hanno dato anche giunti adulti una mica pa un pochi o manco avvenire un godimento e a scuola e qui per cui chi si perde dopo con la specializzazione con il liceo tutto che ma si dovrebbe mantenere quanto un bello pezzo ma è un peccato ma ci poi Io ho l'impressione che ciò che voi fate, voi maestri nelle vostre scuole, c'è qualcosa che vengo da voi parecchi anni, da voi quando erano i meglio che si è aperta una squadra dove c'era Mario Saverio Rogiani, Pasquale Ottavi e che andavano per scuole no? Sotto un suggello benevolente di Juan Terra Morocchi e altri. E ho l'impressione che in generale non si sa mica abbastanza ciò che si fa nelle scuole. Per le famiglie non si accordano mica, non si vede mica, c'è qualcosa sicuramente da conoscere meglio, come in particolare per l'educazione in generale, sicuro, e per l'educazione in lingua corsa, ciò che un corso può portare, forse c'è qualcosa da fare in più per farla sapere. Massimo più che penso che c'è tutte queste innovazioni qui entrano in una progressione ma a tempo io trovo che non c'è mica abbastanza pubblicazioni, per esempio il metodo qui si merita quantunque una spardiera. In degli anni 70 per esempio quando si è inventata la disciplina lingua e cultura corsa, come si è inventata questa disciplina? È nato un organismo che si chiama UCRDP e che ad unia c'erano 2 o 3 consiglieri pedagogici, fra i quali Gian Teramo, che ne ha mentato oggi, e s'aduniano i più buoni esperienze e poi dopo si spargiano attorno all'appoggio di ciò che si chiama all'epoca un stadio di produzione. Allora, lo stadio di produzione consistea giusto appunto tu a reghi un metodo di mi rispondi, ma Moraccio la rega uso metodo di imparare a improvvisare a teatro, eccetera, eccetera. E poi tutto che da una cadastra di visci che sono messe in forma da un coordinatore o consigliere pedagogico e che dopo erano sparti dopo una piccola pubblicazione che non era mica qualcosa di gustava mondo, oggi ci sono anche più mezzi, ma ciò che si è perso oggi è può darsi su questa possibilità di l'adunita in un stadio di produzione per giusto appunto far scontrare i maestri che sono avanzati e che hanno sviluppato ciò che si chiama pratiche noi o buone pratiche, le buone pratiche, un concetto di pedagogia anche. E tutto questo mi pare sarebbe da rilanciare e guardare Pinuccia come noi altri, qui dico noi altri, scuola superiore di un professorato di educazione, scuola normale o l'IUFM, come ne possiamo fare di noi puntelli
di formazione di maestri, di un giro, di un ciclo che è virtuoso e che mi pare che oggi si perso appena in dello spirito che tutto fa da un centro che dà i programmi e i consigli. Invece questo spirito qui è all'inverso, i maestri che producono innovazioni, se l'innovazione si concentra in una raccolta multimedia o scritta e che si sparge torna in del pubblico e che faccia ufficio di programma ed è una maniera di far funzionare la scuola che a conto mio è più virtuosa, che se di no siamo in una, come dire, in una centralizzazione che a conto mio e per ciò che ci interessa qui non vi dirà mai, perché non saremo mai consigliati così da Parigi che produce i programmi, è impossibile. Voilà, scusatemi appena di su. Volete aggiungere qualcosa, no? Quando noi parliamo di programma, di noi è una scienza di buone dà senso a ciò che noi vediamo. Quando vede, o dia mi rispondi, quando faccio un teatro, quest'anno lavoro a Colomba, tutta la struttura che noi abbiamo va, di per senso a nostra imparare e per fare riesce di idee, non è mica bene, non è mica per inventare qualcosa. A momento dato, cioè a Ponesi a domanda si può essere ciò che può arrivare, ciò che può aiutare le idee a riesce e a imarti di questa guida, di aiutarsi il locale, di aiutarsi alla sua cultura. Allora, non la so, io chi so fuori mica di legge ma di yoga, forse posso esprimere una domanda, ci sarebbe mica possibilità, mica subito, ma non da un anno di prevedere un lavoro in comune che sboccherebbe a un momento dato, non da una spettacolarizzazione di esperienze qui all'università perché è centrale, perché io ho un luogo centrale in Corsica, che una specie di scontro generale dove si potrebbe di sicuro qualcosa da discutere con l'autorità accademica, universitaria e tutti quanti, e che permetterebbe giusto appunto di fare bene tutte queste cose che esistono e che finalmente non morano mica, continuano a produrre, ma forse saranno e per l'opinione generale e per l'opinione più specializzata di i maestri, di scuole, un puntello e forse un aiuto. Si può fare prima di aver da mamma per cosa perché subito a me mi ha i gosi e un brano che desse domattina per proporre ai zitelli, perché ci costruisci insieme è fantastico e dà parola a ognuno. Ciò che ci impedisce oggi di fare così di uno obeso di programmi, obeso amministrativo che ne avevamo di noi, non mica la ma c'è la pressione di parenti, se volete, a scuola oggi ha bisogno di respirare. Oggi respiriamo, pigliamo tempo, apriamo, si più tempo di respirare, ma siamo sempre a correre, non sono mica se così così, mi penso, assai è complicato da sotto i quesiti, lì ce la fai un mondo molto più di oggi con i problemi che ne abbiamo a livello nazionale, è un paese amico. È complicato, ma ci sono le cose, ci invitano spesso qui per scienze, no? C'è mica questa di scienze, ci invitano, per l'8 di dicembre riceve sempre un mail per fare con le idee. Allora, voglio sempre fare qualcosa con i professori. Ha detto, cioè, tu unisci, sì, cioè, fare qualcosa, senza domandare o barre nell'avviso di quelli che ci comandano, perché quelli ci comandano per di vero, un maestro non comanda mica nella sua classe, quando penso io, ma quelli ci comandano, ce la fa, cioè unisce, sì, scambia,
mettere a punto un metodo di lettura e scambiare pratiche, parlare. Sto tempo c'era all'epoca quando li facevano dunque queste riunioni pedagogiche e questa creazione UBU e ne abbiamo avuto tra le mani la sempre i così di Rosmario Ottavio, le poi noi, queste strutture, scuola cosa e perché ci manca il tempo. O deveríamos pigliare il tempo perché torno per un cida a un tempo è dai quello io ma dici a figlia che il tempo non passa mica gli no siamo noi che passiamo il tempo sta scambia non passa mica dunque a noi di pigliare il tempo di scambiare e per che tanto come lo si dice a pratica vince la grammatica di ciò che lui la ridene qui questo coso si chiama il cadavere ski no appena così spesi misco tra cadavere ski e telefono arabe poi mica va la di Waraguca e Ma avuto abbastanza guadagno. e sto coso qui permette giusto appunto a ognuno, a ogni zidel da regà perché sono sicuro che i zideli portano cose che non teso in casa, non? Io, ma apre qualcosa che può rumbare in casa, di quello che è interessante, perché se i parenti non sono mica curati di ciò che noi vediamo, di chi ha più parte, ce la dico come lei, si ne impipano, per disgrazia, e la parola ne manca abbastanza forte. È una disgrazia, la disgrazia di chi a scuola, pur se è importantissima per ogni zidel, diventa un servizio pubblico e quando lo si sente servizio è siccome ce lo c'era un SAV un coso e c'è su fatto di portare il zidelo e di richiapparlo messo in dei guarretti come lo vuole mentre che ogni zidelo è unico e non c'è mica un coso preciso per ogni zidelo dunque si può fare pubblicità attraverso i parenti avemo riunioni con i parenti ragioniamo all'occasione, ma chi va al di là di un fatto che ha più parte di parenti oggi parlo per la scuola che ha a me, a Moriani, non parlano mica corso. In due lo gioca la regattorna, a Bro, a Ghi, il corso, ti è beh, per lo sviluppo io zidelo, non imparerà io le lingue. Stamane discutavo sempre io, torna io, scusatemi, con i parenti. Dunque c'è un combatto che ci piglia assai energia e non ci permette mica di respirare e di trovarci o mercoledì o sabato o domenica, fa un mercoledì, io per esempio mercoledì mattina, di trovarci per scambiare. E peccato, c'è un coso in internet si chiama Gertina, mica troppo male, ma ciò che conta è di avere un maestro accanto che dice faccio così, piglia la calcinella, faccio così, mostra due immagini, ecco, si ritiene che qui noi non siamo stati lì e non ta diapositive, e non ta email. C'è qualche sia che vuole reagire, che vuole dire a Zoya? Dite a Ostra, lì. Perché qui si vede l'Oriente che ne abbiamo visto, si parlava di teatro prima, che ne abbiamo visti tant'anni fa quando erano assai più giovani, fa teatro, no? Per la festa di scuola, no? E allora qua chi facciano? Facciano già mi rispondi? No, non la so. A facca di qui. No, li lascio io. No, si volto dopo, fate le cause, mi rispondo. Grazie, madame. Allora, penso che
tu ci puoi forse dare una testimonianza, chi bene in seguito a ciò che si è detto qui, non sta a scuola come lavora un metodato intervenne o mica, non sta un verso individuale, o due. E beh, in scuola noi, molti volte eravamo Alfonsi che lavoriamo assai e questo per la lingua fatta assai perché facciamo teatro. Ti mi rispondi no, ma o teatro sì, dopo ti mi rispondi mi è venuta così, non so mica, mi sono preso poi così, non dico mica. Dopo dice raggio che giusto, ho di professori senza sapere. Perché quando sento i vecchi in paese, molto più ma buone, che ti hanno detto a poi si è sempre inteso. Soprattutto in poesia, in te mi rispondi e l'ho conosciuto di già vecchio. So che lo facevo, i due fratelli, no, per un cugino a me, ma ho sempre inteso e quando lo chiamo da Ostia rispondo in poesia. Questa è sempre una cosa, io la prima volta che ho chiamato, non ho mica ho fatto giustamente, gli ho detto appena per fare sorpresa, per fargli piacere. Ha chiamato la seconda e ha risposto un visito opitato, di dente sumo violino, la giunteggio da lontano, ma mi correva vicino. Da provare oggi che anche ero ragazzino. Ha sempre risposto in poesia. Dopo non mi risponde, è vecchio, non è mica, e poi si spiazzava mica come vampino. Ma ha avuto dunque questa cosa di sentire da sempre. E faccio che diventa così, non so mica, per diventare un netto che ne so io, una giornata, ho chiuso il telefono alla prima di settembre, ma non sto là da Snapchat così non ho giornata. Dunque, vede che non ho mica imparato a diventare un netto, vede, è così, e basta. Ma non sto là Non è mica, mi pare che non sia mica solo l'influenza, quella diciamo tradizionale. Mi pare di aver inteso un giorno che tu passavi di qui, che tu arrivavi anche un grande commediano in francese, che mi pare, insomma ricordo è da memoria. E beh, per dire che la bru. Perché era giusto il teatro. Ci puoi dare una testimonianza come Galabru, non era mica corso, no? No. E allora come l'hai campata questa influenza? Perché mi pare che lo di voi sia assai piaciuto. La giusto io. Ma perché me che dopo anche tra luce, io mi ricordo che hai visto le diabloghe, dunque spese di Rolando Biaro, spese di scenette, spese di sketch, se poi non va anche qui, se c'è una traduzione mettiamo in due, poi qui anche un corso si può fare, vedi, dopo vedo capire. Buona, allora grazie per questa testimonianza, penso che noi continueremo. E poi se c'è altre persone che vogliono dire qualcosa, no? Che vogliono reagire. A memoria, ha ricacciato la stufata di Angelo Ioanni, è così. Non so mica capace. Gianfederico è capace di fare così di no. Sta stufata qui l'ha detta portanto con ci ha messo uso, ma si sentiva con quell'emozione, capite ciò che dice a principio, quando una poesia è chiappa, ognuno ne fa i suoi. Benissimo, allora non so, Alan. No, io per aggiustare appena due parole di conclusione in questa seanza qui, ciò che mi interessa assai a me è giusto appunto a maniera di impossessarsi di un patrimonio tradizionale e di un rendere mica l'armi di petto alle istituzioni, che è una specie di bulldozer che sciaccia tutto in un uso passaggio
e che era uno strumento d'acculturazione e di sradicare giusto appunto di tutto sul sapere che si trasmetteva di modo tradizionale. Invece chi partendo dagli anni 70 ha cominciato con la lingua, abbiamo giusto appunto fatto un'apertura, una breccia, dice io francese, non l'ha mica un corso, in sa istituzione qui e abbiamo preso l'arma di didattizzazione, per dire la pena di modo tecnico, per fare giusto appunto una traccia, un arnese di tramandare di un nostro patrimonio. E qui giusto appunto anche al di là di gustretti ambientati innanzi, di ascoltatori, che cerca di programmi, di cultura di risultati, di progressione, di progressività, di chiuda un programma così non ce l'avevamo mica, eccetera, eccetera. E malgrado tutto questo, siamo riusciti a introdurre la lingua, con la lingua introduce di nuovo patrimonio, con il patrimonio introduce di nuovo questa maniera di portare a cultura che mi pare che mi rispondi, paria in situazioni pessima, ma a un punto tale che non si può immaginare. E tanto che la trazione, bon, forse che Petru Saverio ha avuto la fortuna di cascare in de bagno, di appena un obelix di questa cultura qui, ma che altri hanno beneficiato quantunque di internet, di a scuola, di tutti i mezzi moderni, di consigna e da trazzera e tanto c'è un respiro e una nota di ottimismo quantunque a questa scuola che era quantunque uno strumento che era costruito per acciaccarci. Ecco appena la visione che ho di questo momento. Tito, ti vorremmo ringraziare assai, veramente. Poi dopo ci vorrà che tu voltessi, perché non hai mica detto tutto. Ci sono appuntamenti che sono varie settimane che bene, no? In particolare non a poesia e il canto, settimana che bene, abbiamo da parlare di Marco Iodio. Marco, di canto e poesia, perché l'idea ci è venuta perché chi durante un pochi mesi ci siamo visti parlando qui, toccando questi soggetti che infatti non era mica chiara come la poesia chiara in altre società a divisione tra poesia e canto e che forse qui in della produzione corsa c'è un passo bene tra i due domini che a un momento dato esclude o mette in causa la distinzione dei generi tra poesia e canto. Allora vogliamo parlare di questo in maniera di sicuro appena generale, ma di nuovo appoggiandoci in esperienze individuali, nella produzione di artisti, di gente che fanno la poesia e poi dopo che cantano, certi che cantano e che fanno la poesia, certi che non fanno che poesia, certi che non fanno che cantare e poesia in l'altro. Ecco, questa idea Agostini va sempre la stessa, va un attimo, un piccolo laboratorio dove si possono barattare così le idee. Allora ringraziabili e alla prossima. Allez, ringrazio il pubblico.